Questa è la Serie B-Win. Giornata numero 2, campionato B-Win. A Verona si sfidano le due regine del mercato, le due favorite alla promozione diretta in un Mentegodi caldo caldissimo in campo l'Hellas Verona di Mandorlini, che ha chiuso il mercato con Cacia dopo Boginov, Berardi e Cacciatore. Di fronte Enrico ricchissimo Spezia di Serena, che ha risposto con Mirko Antenucci. Dall'inizio però gioca Okaka con bomber Sansovini, che 7 giorni fa ha distrutto il Vicenza. Nel tridente giallo-blu c'è la novità grossi, l'esclusione di Bilanovic. Fischia il signor Giancola Di Vasto. Passano 18 minuti e ci prova subito lo Spezia di Michele Serena dalla distanza da circa 25 metri, sinistro da dimenticare però di Marco Sansovini. Passano alcuni minuti, poi il minuto 37 il sinistro di Alfredson, da fermo praticamente teso il tiro alla destra di Russo, pallone fuori. 2 minuti ancora il Verona che ci prova con Jorginho, pallone buono per Rivas che rientra col destro, prova la conclusione, facile per Russo che blocca subito. 1 minuto di gioco. Tanto ancora il replay di Rivas, si arrabbia, indicazioni di Serena, però attenzione perché al 40esimo la triangolazione tra Okaka, Sansovini, Okaka, l'intervento di Crespo sulle gambe di Okaka, nessun dubbio per Giancola, calci di rigore per lo Spezia. Le proteste del Verona sono inutili, ecco il replay. Di Gennaro degli 11 metri, la palla in rete, Spezia 1, Verona 0, l'esultanza sotto la curva ospite con 600 tifosi dello Spezia, la rete perfetta, il calcio di sinistro. Minuto 43, un giallo che sarà davvero pesante, quello per Porcari. Ecco il replay, il fallo su Martigno, poi ancora le proteste a fine tempo del Verona, il giallo per Maglietta, ma di giallo in giallo si comincia subito con un altro cartellino, quello ancora di Porcari, Filippo Porcari. Il fallo ingenuo e c'è il rosso. Spezia in 10, ci prova subito il Verona con Alfredson, pallone nel mezzo per Rivas di testa, il pallone fuori. Il Verona prova a spingere ancora con Rivas, ottimo il velo di Gomez, ci prova col destro, facile per Russo però che blocca a terra in mezzo a 3. Buona qui la conclusione, anche il velo, poi Rivas qua si libera in mezzo a 3, riesce a concludere. Poi al minuto 60 ancora Alfredson però colpisce male il pallone, tiro altissimo, ma insiste il Verona che fa entrare anche Calcio al posto di Grossi. Poi ancora con Juanito Gomez che prova la giocata, ma facile per Russo. Poi fuori Di Gennaro, autore del gol, del vantaggio, dentro Matteo Mandorlini, figlio di Andrea. Qui attenzione ancora Rivas con l'esterno, poi Juanito, pallone nel mezzo per Cacia che non ci arriva. Buono qui il tentativo di Bacinovic, poi attenzione, al minuto 66 la giocata di Rivas per Gomez, il fallo di Goyan, nessun dubbio anche qui per Giancola. Calcio di rigore, soprattutto cartellino rosso per Goyan che tocca in area di rigore proprio Juanito Gomez. Si presenta lui dagli 11 metri, la palla in rete, 1-1, qui intuisce Russo ma non basta, la palla finisce dentro, il pareggio del Verona. Dopo la rete del pari di Gomez, il Verona prova ancora a fondare, prova la rete vittoria ma non la trova con Martigno nel finale, anzi c'è ancora un po' di nervosismo, ma finisce così. Un punto d'oro per lo Spezia che in 9 riesce a tenere il risultato 1-1, un solo punto anche per il Verona che deve rinviare invece la sua vittoria.